questo è l'acqua? mette gli stessi denti alla vento vedi? eccola luce questo è lo zoom e questa è la luce oh eccola qui due grazie eccola che beve questo fra trent'anni e poi cazzo ahhhh eccola eccola ancora acqua le pavere qua qua due vero acqua le pavere qua qua ecco qua buona acqua? e come fare? ahhhh beve baghello, viva lei non sa non da me oggi è la macchina e sta dicendo ho aspettato come faccio il caffè? sono bene lui? no perché sono negli e lo bevo io non lo sai fin a tanto che ispetto